Tu vassi la sirena più bella mia? Ti ha rubato il cuore? L'occhi ci ci... No, non c'è sirena che vali quanto una vasata da Tuvuc E allora per chi te ne vali? C'è innamori chiurratti Ah, tra di tu? Allora non è questa ma... No, che città? C'è innamori diverso, come vado a spiegare e vado a ballare? Ho pensato di far chiamare con la pesce dalla madre Mangiamo quello bene, Nicola? Si, vedi! Vedi! E' un chiancio! Che c'è chiancio? Sempre che chiancio, se ci vuoi io a pigliare un sogno pescatore C'è tarrità, dopo a mare è una spiaggia a mutiro e lo scanno le legnate Legnate! Legnate a mio figlio! Legnate a te! Lascia la povera anima a cento e mezzo umano! A faccia! Quando vedi i femmini? Così dicono? Ma... Ci piacciono i femmini belli? I femmini belli a tutti piacciono! Sì! Una marimone! Mi dici o no? Così io ho più potente nata da un uomo! Vero è! Sogno con la pesce! Uomo e pesce! Pesce e uomo! Un'anima in un colo! Ciemicci di Massimo vice painsimo! Sì! Cuiccio parlava! Tu faccia una spetta Dimasta unroe eh di uno! Ehi! Donet, eh, surdo! C'è la figra mamma Uomo lui? Falta di l'inforzio? Vi metto a corona Eh... Lasciate le vostre figli. E' lo sole, lo sole ora si riflette in dallo grande tonne! E' ste morte, tonne! Tu, colossali fuori, che rompi sfardati, ste innardo di salute siciliano si! Vino Mattopi! Io capisco la tua pena, ma tu non capisci la mia! E' un'unna Sicilia, ci nascero i primi uomini, si parlarono e si capero, si amarono e si odiarono, ci nasciò tuo padre, tua madre, tu nando e ci nasciste tu, figli per salutarti l'ultima volta. Veniste per scipparmi l'anima, io ti credi a nascere un santo, un padre, un amante, un garofano, ti credi a. Un russignolo di notte, una cicala di orro, un sole senza rapunto ti credi a. Veni per salutarti. Veniste per scipparmi, lupo, pisci salvaggio e gran saliglioni. Tutti i piccinetti sono me, e voi amigati? Ma non è giusto figlio, gli uomini sono i piccinetti. E tu prega a madonna come a pregavi ogni sera e occhiancivi, benedicitemi o figlio ci ricevi, ha riparatelo con i vostri mani, astutate un fuoco. Molto se vuoi. Non ti voglio, mamma. Venga, non vuoi dire. Non vuoi ascoltare la pleppaglia. Fittà al .